Mi manchi. È triste pensarti lontano, immergermi nel tuo silenzio e non capire. Quante parole ho da dirti, quante ne ho dimenticate, tante le ho lasciate cadere e finire in dubbi mai svelati. Mi manchi. È silente il respiro delle notti pullate dalle stelle, al soggere inquietante del giorno, nello stornire vivace nelle foglie e il vento. Mi manchi. Alle opache pieghe dei miei sogni, quando il tuo viso appare e poi si perde al mio risveglio. Quando svanisce il sogno, e io mi accorgo ad aver paura di rincorrerti e non raggiungerti. di non ritrovarti ad aspettarmi alla fine dei miei giorni.